In ogni vita hai tanta città. Con il mare ante il cuore e le montagne antiei, penso che drinta ogni città hai tanta vita. Persu un è l'occhio che acconto una storia, segno del passaggio, palace e monumento che esistono al tempo. Una domanda, però, al suonant la mente, quasi avurei e guardei con noi diversi. Vai e ricai e città, an ogni suo abitante, an ogni vita. Il luogo riesso appartenga alle persone, quant'ant il sangue ascura il desiderio ed vivi ancora la città, e a niente altre poste, ma anche là. E a mancanza di amicizie lontane, su un sangue e qualche comodità, ant il desiderio a volte de scappervi a lontan, e sugnina vita antina gran città, na verità turna gala, e as fa larg fra i pensè. La contentessa l'è da spurtute, an ogni angol, ma del cœur, e cu la finta pasca la città dà, alle guarnade a nostre tesor più precioso, la libertà. A presto. A presto. A presto. Grazie a tutti.